Sorelle e fratelli, buongiorno, bentrovati. Nella catechesi di oggi parliamo del testamento di Gesù secondo Giovanni capitolo 13, versetti 31 a 35 e Giovanni capitolo 14, versetti 23 a 29. Lo sappiamo che prima di lasciare questo mondo, di concludere la sua missione con la sua presenza fisica sulla terra, Gesù ha lasciato ai suoi discepoli un testamento, il quale ha due dimensioni. Nella prima dimensione del testamento, in Giovanni capitolo 13, versetti 31 a 35, Gesù si rivolge agli apostoli che rappresentano tutta la comunità dei suoi discepoli. Questa comunità dei suoi discepoli indica oggi la Chiesa. Gesù lascia alla Chiesa questo comandamento, che vi amiate gli uni gli altri come io ho amato voi. Così amatevi gli uni gli altri. Giovanni capitolo 13, versetto 34. Gesù invita dunque i suoi discepoli all'amore vicendevole. Amare l'altro significa trattare bene l'altro, cercare che l'altro sia bene, felice, augurare del bene all'altro. Alcuni cristiani pensano che amare l'altro significa prendere la sua difesa anche quando ha sbagliato. Non è questo il vero amore che Gesù insegna. Il vero amore non incoraggia il male dell'altro, ma lo richiama all'ordine e lo aiuta a correggersi quando va fuori strada. Il vero amore non significa essere complice del male, ma il vero amore è un aiuto all'altro a tornare nella retta via. L'amore che Gesù raccomanda ai suoi discepoli ha come modello l'amore di Gesù per i suoi discepoli. Si tratta di un amore gratuito e incondizionato, perché non dipende dai nostri meriti. È un amore che porta a fare della propria vita un dono di sé per i suoi discepoli, un amore che è servizio. L'amore di Cristo si oppone alla sopraffazione sugli altri, perché si esprime attraverso il servizio. Si tratta di un servizio umile. Si esprime anche attraverso il rispetto e la considerazione per gli altri. Ciò vuol dire che colui che ama sinceramente non sfrutta gli altri, non considera gli altri come strumenti della sua volontà. Nella seconda dimensione del suo testamento, in Giovanni capitolo 14, versetti 23 a 29, Gesù mostra che l'amore vicendevole tra i suoi discepoli è un segno che essi osservano le sue parole, cioè è un segno che essi sono fedeli
all'insegnamento del Maestro Gesù. Egli dice: se uno mi ama, osserverà la mia parola, e il Padre mio lo amerà, e noi verremo a lui e prenderemo dimora presso di lui. Giovanni 14, versetto 23. L'amore non è solo uno stile di vita dei cristiani, un segno della messa in pratica dell'insegnamento di Gesù, ma l'amore è anche e soprattutto la condizione che permette la comunione perfetta con Dio Padre, con Gesù e con i fratelli e sorelle membri della stessa comunità cristiana. Dio e Gesù stabiliscono la loro dimora in quanti osservano la loro parola e la mettono in pratica. Cosa ciò significa? La parola si riferisce qui al comandamento dell'amore. Un comandamento non è un'imposizione, ma è una espressione della volontà di Dio riguardo allo stile di vita di coloro che credono in Lui. La dimora di Dio nei cristiani indica la vita di comunione totale con Dio e Gesù Cristo. Gesù presenta dunque l'amore come dono di Dio e frutto dello Spirito Santo. Si tratta dello Spirito mandato dal Padre ai discepoli su richiesta di Gesù. Questo Spirito richiama al nostro cuore tutto quello che il Cristo ha fatto e insegnato e ci rende anche capaci di testimoniarlo con le parole e le opere. Sorelle e fratelli, lo Spirito del Padre agisce in noi se siamo disposti a lasciarci guidare da Lui e a lasciarci toccare dalla parola di Dio e di Cristo. Ciò vuol dire che ci vuole da parte nostra una disposizione interiore favorevole all'azione dello Spirito. Senza l'azione dello Spirito che rende possibile il vero amore tra i membri della Chiesa, nessun cammino sinodale e nessuna sinodalità è fattibile. Faremo dei bellissimi discorsi, delle belle omelie, ma non possiamo mai essere una vera Chiesa, famiglia di Dio, una vera comunità cristiana universale, perché ci sono discriminazioni, ingiustizie organizzate e lotte interne per gli interessi personali tra di noi. Queste ingiustizie, discriminazioni e lotte diventano il nostro stile di vita quotidiana. Non viviamo secondo l'amore che Gesù ci insegna, ma viviamo secondo le discriminazioni, le lotte per gli interessi personali e le ingiustizie. Invece di imitare Gesù e di incarnare la sua parola, noi preferiamo imitare gli antivalori del mondo pagano, del mondo che dobbiamo evangelizzare, del mondo incredulo. Sorelle e fratelli, in questo tempo di cammino sinodale, chiediamo al Signore che ascolta la preghiera di coloro che si rivolgono a Lui con cuore sincero,
di mandare il suo Spirito sulla Chiesa universale, sulle nostre comunità locali, perché siano fermenti di pace e di giustizia, di amore e di misericordia fra tutti i loro membri, che ci sia la vera fratellanza fra i membri della Chiesa divisi a causa della loro diversità. Sorelle e fratelli, non siamo più al tempo delle discussioni sterili, ma siamo invitati a prendere coscienza di come ci comportiamo da membri della Chiesa universale, a pregare per coloro che non vogliono cambiare. Chiediamo al Signore per tutti noi quella grazia dello Spirito per una vera vita cristiana che non si adegua alle realtà ingiuste di questo mondo. Sorelle e fratelli, l'invito all'amore vicendevole deve cambiare la nostra vita, deve anche guidare il nostro modo di vivere da cristiani, di vivere da membri della Chiesa universale. Dobbiamo lasciare i nostri sentimenti che ci portano a distruggere l'amore per imporci questa disciplina di incarnare nella vita quotidiana ciò che Gesù ci insegna attraverso la sua parola, attraverso il Vangelo. Buon ascolto a tutti, grazie.